Vorrei che tutto potesse tornare come sempre è stato fra noi Mi mancano molto quei momenti dove con noi c'era ancora Jolie La nostra amata cagnolina che ora è in cielo E che tanto ci ha dato la sensazione di essere una famiglia E' vero in un momento di difficoltà ti ho lasciato in balia degli eventi dandoti addosso E' vero Era un momento delicato per la realizzazione del tuo locale E avevi bisogno che io ci fossi Ma non ci sono stato E ti chiedo scusa con il cuore in mano Lo stesso cuore che ti ho regalato quando ci siamo fidanzati Dicendoti che era l'unica cosa di valore che potevo donarti E che tu hai costudito fino all'altra sera Quel cuore adesso è a pezzi E vorrei che te ne prendessi cura per farlo donare a battere forte per l'unica donna Che ne detiene le chiavi Tu E che ne prendessi cura per l'unica donna E che ne prendessi cura per l'unica donna